Ho messo un nuovo suono nella soundboard Questo è un classicone del fazone No no le azioni Qua dove si va? Ma dov'è? Oh cazzo Questa sono matto Ho proprio deciso di farla così Mamma mia zì Mamma mia Dove sei passato? Mannaggia la perla Indovinate chi è l'ultimo che controlla Indovinate chi è l'ultimo Indovinate chi è l'ultimo È un buffone la legge È lui è l'R.P.G.G. Mostruoso Capirai La follia di mille colori Oh Cos'è? No È un'ambulazione così accessa E la legge è vergognoso Primo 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 Edda però la legge è matta, vabbè ragazzi, è matta la legge, recupero io, no, oddio godo, la stavo tirando turbo forte, vediamo la legge, è un pazzo, la stavo tirando turbo forte, si pensa bene, ma è qua, e ora? ma che hai fatto il tergiro, rega, no, questa mappa mi ha già tiltato, ma vanno però, cazzo, sono tolato indietro, no, ne vabbè, è pazza, è furiosa la legge oggi, ma anche voi partite sempre al contrario, mi metto sempre al contrario, ma dove sono finito, no, pure io, Gianchi, sono beffrate, ma perché ci ho riprovato, ma sono un clown, no, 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 è una troia questa mappa, ma basta, sta pietra di merda, la mappa è un tumore, sono tornato indietro, gg, guarda, zi, si fa così che giga trollata, ma che ho fatto, andiamo alla legge, eh, zi, non so che fa, me la posto nel chilling, sta mappa, la pietra man di merda, pietra man, ma stanzi è nato c'è pietra man, mappa è un uomo che non serve la schilla, gg, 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 gg Ma ragazzi, ma porca puttana! Ho messo chiuso dalla miniera di Minecraft Ma il maestro è tornato indietro Ma fermati, fermati Madonna mi sta facendo incazzare Questa è molto importante da fare ragazzi Perché se caschi qui dura trent'anni Mamma mia, a bene ritirate più forte Trocola, orrea Invece fanno a manco della Cazzo, Gianco e Marta sono andate a braccetto vanno G-G-G-G-G-G Ma chi sei? Una stecca Maestro, però l'ammazzavo Tira la stecca No, anche ho tirato la stecca La malattia della stecca, azzì Undici tiri Undici tiri, guarda ci è venito Ah sì, meglio dodici tiri che quattordici Ma tante rughe Unica Undici tiri Ma Ma Questo è bene da quello che gli chiedi Ma ti perda Ma ti perda Dio Ottimo, ottimo No Guarda quanto mi hanno recuperato questi clan Ma Ma Federico che cazzo sta tirandolo fuori dal cappello? Guarda quel matto Eh sì, qua è in bolida Buon bacco Ma Qua è ok? Subito, obbligo te sei a No, dove sono nato? Perché io so quello che stai provando a fare La domanda è Ti riuscirà? Eh sì, ovviamente Ma ragazzi, ma non è quella lì la buca? È un classico Eh, dici banale proprio, scontato Banale questo video game Ma sono tornato al punto di... No, io mi voglio sgozzare Io voglio prendere la guillamo, bro Qual è la buca? Gigi, pazzo Sì Ma è dritta Ma voi mi volete spiegare che cazzo Gianco ci sta ancora Ma Gianco è incoglionito Gianco che cazzo fai? Ma che fa? Gianco Non funziona Gianco Ah ma mi ha tirato una stacchetta Tira una stacchetta Pensa che deve andare sopra il castello Nooo Qui signori Ma da ma sto storto Mamma mia tagliatemi le mene Ma che fa? Sono preciso Si gode No ma non vola Oddio L'ho clacciata Anch'io sono storto No vabbè no eh È finita dai Ma dove cazzo devo andare? Gianco ma sono Mosca Non ci sto credendo Ma ragazzi ma dove cazzo che sono storto Ma porco Dio Ma siamo qui i dischetti È ok sì Tira una stacca Comunque abbiamo una riuscita Tranquilli tranquilli Ci sentiamo dopo A dopo a dopo boys Vabbè te stai preso Parra Non mi parlate prego No dai Marzo Ma ci sono le collisioni Eh sì quasi Sì Ecco su Fatela prendere nel culo tumore Già comincia Già comincia Già comincia Ma dai lui è una una Ci vediamo tra le stelle Ma Ragazzi Che fa? Ragazzi sono nella Sono nella mappa Ma Ma Usano experience Battaglia di Gioca Amazzo Niente Ti gode subito Ah Nooo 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 Non l'abbiamo mai giocata Crepuscolo prendo il cazzo Crepuscolo prendo il cazzo Crepuscolino Tira una stacca Ma basta Certo A me ovviamente me lo parla Only one Mam gioca per i due Non mi muovo Ho tirato un bolide che non c'è idea Eh sì Se arriva dal bagno si tira pure il bo Ma? Ah frate io Crepuscolo Ma come te l'ha parata? No ma Crepuscolo la odio frate È proprio lui Ah La trollo La trollo La trollo Cazzo 18 Davide È niente È insiente È insiente È insiente Io manca la vedo Benta La legge è già ultima A te Giro una stecca Pum Cianco Mi sta a mangiare i savoardi della terra tua Oh Oh 3 per 25 Magari ti si blocca l'altra Perissimo no grazie mille Ma magari non mi respiro più Ti Stanno Reaccorciando i gatti Tira una stecca Un tiro quattro di Un tiro quattro di Un tiro quattro di Mamma mia ragazzi ma che ho fatto Ah sì qua devi Ah L'abbiamo smurfata Roto la pallina Pumulo Datemi una spenta Che fa deluxe ma è folle Guarda me Il maestro Il maestro Il maestro C'era È deluxe Ma ti sangriffando Si gode Si gode Ma che fa Che merdata Oh questa Ma questa che è un Questa se non la faccio in uno è finita Pum Bastardo Il signore Armand Vamo nerda Cia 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 Cosa è successo Cosa è successo Cosa è successo Cosa è successo Pro Gigi Gigi Bella win Bella Ma che dici Sono matto Roberto Carlo Ma dove sei andato Giamman Ma dove sei andato Ma dove sei andato Mi sa che gli stanno succedendo delle cose In 8 Ragazzi No Ho fatto buca Ma che dici Non è possibile No Stagherà Ragazzi Stagherà Somma Ma Giacomo Ma tu stavi così in fondo Zì E volevi pure una No Giacomo Ma che te stavi in menta L'ho smurfata Guarda che stecchetta qui No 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 Ma va No Che cazzo sei Che cazzo sei Ma ragazzi Ma che ti ristate state facendo Ragazzi Siamo Siamo matti oggi E da me Mi so Gli ha salvato Giamman Ah mi sa che ho preso un fungo Non ho preso nessuno Il fungo È una scimmia Bisogna tirare una stecchetta da 4 C'hai fatta? La traversa Com'è che tu hai saltato così tanto? Fanculo le troie bascate Perché tu hai saltato così tanto? Ma vaffanculo alle stramurte da mamma che da bastarda lord Traversa È vero tigre legno Entratela Grazie Ma non salta Tigre legno Tigre legno Federico Leo la sta trollando La swatta La swatta La sai Ah Ma tu ancora qui sei Ma sono sotto la mappa ancora Gigi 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 Di sboccia Fottu Sarmi sulle ghiande ragazzi Ma te l'ha parata? Mi devo riscattare sulle ghiande Me la fa Oddio Oddio No fanno Non te fa bannà fanno 5 volte sotto la mappa Oddio ma solo il god No Voglio crepare Bello pulito questo tiro No c'è chi va a far culo Ti ha tirato la stecca ma esso Il gioco più disgustoso di tutti i tempi Sta sempre among us con cui fa lotta No, è una mina quella. È una monna. Chi è? Tira una secca. La famiglia gli esplode. Ma sei un coglione, aspetta che finisco di tirare, coglione idiota. Basta, Alison Baker. C'è Teleparatoria che pazzo. Pazzo, ti spingono io. Basta, Alison Baker. C'è Alison Baker. Ma c'è Alison Baker. È mostruoso. Ho preso la traversa. Fategli l'antidoping. Fategli l'antidoping. Ma nera per me. Cittofonia. Ma sì, piena mazza chiudata, almeno sei tranquilla. Marzo, da un cazzo, vai. Che è che mi ha spinto, figlio di puttana. Mangiacapre. Ma che cosa è inizionata? Ma che cazzo vuoi? Non sapevo che avveniva quello che avevo visto. Fermami, maestro. No, Gianchi, ma dimmi perché. Chi è che mi ha preso in pieno? La famiglia, mamma mia, la famiglia. Gli ho fatto un colpo. Gli ho fatto due. No, regà, ma vi prego. Ma vedi perché non metto le collizioni? Perché ci avete la mamma bastarda. Che puttanoni da guerra che ci avete in famiglia, ragazzi. Dei bastardi. No, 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 no. Me ne finisci mai, tiri Gianco? L'avete spostato? Cioè, ma sei un clown. Cioè, ma zonone. Cioè, lui ti sta prendendo, ti sta utilizzando per del contenuto. Cioè, ti stai utilizzando. Cioè, ti stai utilizzando. Cioè. Amo, me la ritiro addosso. No, no, la finiti. Ah beh, cioè, mancherebbe una tirata solo quattordici volte addosso. Poi ci sono io, sì. E poi c'è quest'alto tumore. Oh, bluido, te lo ritrovi nel buco del culo. Non c'è perché sono il giocatore più forte di sempre. Ti sto sentendo, Mario. Puma. Oh, che gol. Eh sì. Ti ho fatto due. Eh sì, grande. Come cazzo hai fatto? Sei un matto, l'hai fatta in due, sei un foge. Sei il the best. Sei un matto, l'hai fatta in due, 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 sei un matto, l'hai fatta in due,